5 mesi di lavoro tecnico fra ministeri, fra tecnici, fra dirigenti, col contributo delle regioni. Il primo importantissimo passaggio oggi in Consiglio dei Ministri e soprattutto delle scadenze. Ci siamo impegnati entro il 15 gennaio a chiudere il lavoro tecnico per quanto di competenza statale, quindi fra il Ministero delle Autonomie e tutti gli altri ministeri. Con parecchi ministeri già la partita è chiusa, con gli interni, con l'agricoltura, con la pubblica istruzione e con altri l'accordo è già fatto, per arrivare entro il 15 febbraio, il giorno dopo San Valentino, ad avere la proposta dello Stato. Quindi sulla carta dal 16 febbraio in poi, se la proposta che arriverà dallo Stato sarà di gradimento delle regioni, si potrà firmare, però penso che avevamo parlato di un passaggio scadenzato entro la fine dell'autunno, ci siamo arrivati, quasi alla fine, però ci siamo arrivati, e dentro l'inverno potrà essere finalmente realtà un percorso che io mi auguro venga raccolto anche da alcune regioni del Sud. Avverrà tramite la firma di un'intesa fra Presidente del Consiglio e Presidente della Regione, che poi sarà tramutata in un disegno di legge che dovrà essere approvato dalle Camere a maggioranza assoluta dei componenti. È un percorso, ripeto, nuovo, ma che porterà sicuramente a un grandissimo cambiamento su quello che è il nostro sistema italiano, un nuovo rapporto anche fra lo Stato e le regioni. Però bisogna anche capire di che cosa si tratta, perché l'autonomia differenziata va effettivamente ad operare su quelli che sono degli spazi già attualmente di competenze cosiddette concorrenti, ovvero già le regioni possono legiferare in queste materie insieme con lo Stato. Si tratta di materie che la Regione potrà vedere riconosciute come materie di competenza esclusiva. Poi vi sono altre 3 materie che sono di competenza esclusiva ma che possono passare anche qui alle Regioni.